ahahahha Allora aspetta qui qui da là devo dire aspetta di parlare Senti ma io devo proprio assaggiarla No No E poi di Torna dai Vieni vieni Ne vuole un po'? No, sono Torna Eh ma davstellung che è il mio giochetto magito eh Ah ti metto un sacchetto? C'è? No questo! No Allora, darsi d'oro come ti è elenco, avanti! E' mollila! Buona! Buona la prima! Cece vuole risparmiare! Come sono contento, sono proprio contento, sì sì! Eh vabbè! Oh Beppe, ben arrivato! Oh Beppe, oh Beppe!